Rivoluzione Ilva, Rinaldo in campo, ve l'avemmo detto, arrivano i buoni libri. Buongiorno a tutti che di Ginwest. Oh, ma Raggia è proprio sfortunato. Eh sì, perché ha crollato un tetto di una scuola a Roma e niente ste passa lui. Ma che ne so cose che hanno fatto, è andato in barrete, non, se l'hanno pigliata con la Raggia. Ma no, e c'è sale da come l'arancia. Beh, passiamo alla prima notizia, va. Oh, hanno da vedere Cric, Croc e Franceschina. Voi diceva, ma io ho fatto, tanto tempo fa, dici perché non pigliamo la situazione? E l'hanno pigliata a me. E l'hanno pigliata buona a me la situazione, ma buona. Niente da me 3.000 subere, 3.000 su. Giorno 9 c'è stato uno sciopero, mi ha fatto 4 ore, tutte queste cose qua. Queste famiglie rischiano di cemizzare la strada. Capo sta cosa quando succede? Quando si stanno arrivando alla festa, stanno arrivando quei giorni particolari, che servono le soldi, che servono le cose, arrivano la proprietà di noi e c'è fanno che se qua subito vanno con levano da mensa le cristiane. E vabbè, ma avete visto buona bascia, c'è siete, che avete venuta qua? Chi siete? C'è sì, voi avete a ceffa con la banca, con casino, con Caltagirone, con tutta quella comitiva. Avete a ceffa dentro l'ambrueglia e volete far passare voi all'opera Tarantino. A così ho fatto, e a così ho fatto. Oh, a parlare di Rinaldo in campo. C'è Rinaldo in campo. Oh, sindaco nuovo Caterina, finalmente ha parlato. Ha detto oh, sindaco, non consentiremo alcun ricatto. Se parò, vuol dire che teno pulso. E se teno pulso la da fa vedere, ad essere cattata l'operaio. Allora è fatta buona che esci in campo, perché tutti chi che stavano al comune, nessuno teneva l'attributo che si metteva contro l'Ilva. Invece Rinaldo in campo a vedere il suo cercato. Va bene, dite la fai. E dite una frase bellissima, nessuno da carta. Brava Rinaldo Melucci, va bene. Oh, Movimento 5 Stelle, chef, c'è una iattagnone, dice, ve l'avevamo detto, sa, ce l'avete detto pure. Ve l'avevamo detto che quelli dovevano prendere l'industria per i loro interessi, che non lo sappi. C'è stato bisogno da zingara per diventare fortuna, a quale che sproscia, e c'è, scialoppa, no, fin dal supposto. Hanno detto che questi si sono presi cose per i loro interessi. No, mo si pigliavano l'Ilva per l'interesse tu. Chi l'hanno venuto? Che stanno in basta a tutta vana, tenono industrie, cose. A dove arrivano, licenze e cose. E poi mettono in boda
mettono un po', mettono un po' tutto con l'Ilva, tutto su all'Ilva, vanno con mangiano tutto su all'Ilva, priva di cristiana di alta, tutto in dall'Ilva, non c'è stella c'è, stia marmellata. Una bella notizia per tutti i guagnoli che vanno a scuola, che tengono reddito basso, hanno avere buoni libri, va bene? E tutti i librai sono tutti soddisfatti, così avevano sta buone, avevano stanziato un sacco di soldi. Mentre prima, quando c'era a scuola nuova, ne davano, invece delle libbre, diceva, c'è vecchiano, o cappotto, le scarpe, o riflettore, scacchio, o cappotto, le scarpe, o riflettore. Allora uno diceva, voglio le scarpe, e c'è mai c'è un riflettore. L'altro diceva, voglio un cappotto, e c'è mai c'è un riflettore. L'altro diceva, voglio un riflettore e alla capo le scarpe. E insomma, quelle periodo, anni 60, quando stava la cartella di cartone e non la troller, bella, era bella sto, poi la libra, che mestiere fa tuo padre? Tutti disoccupati, già da tanto, capì? E erano tutti contrabbandieri di sigarette, e avevano tutte queste cose, queste buone, perché tutte le famiglie erano disoccupate. A come a me. O sindaco di Mazzara, c'è polacchiano o sindaco di Mazzara, ogni tanto esso qualcuno sollecita l'ananas, non l'ananas, l'ananas è la frutta, l'anas è chi ti aggiusta alla strada. Allora o sindaco di Mazzara sollecita l'ananas, perché dice che su Sallappia passano mezzi pesanti. Questo fatto che stanno accadono tutto, ponte, cavalcavie, tutte queste cose qua. Se quello ha detto che a Dio non c'è vita passata, vuol dire che hanno motivo stesso, che da un momento all'altro può cadere o ponte, può cadere o cavalcavie, può cadere parla tu che Patrina da sente, da una orecchia alla trese da nota le esse, ce ne futta a me, ce ne futta a te, chi ne sono le cose? Non ci potete passare da su Sallappia con i mezzi pesanti e a vedere come scappano, a vedere una volta che ti fanno la sorpassa, arrivederci Roma. Ma com'è che ogni cosa che succede a tardi occupano un ponte greve? Uno c'è sempre qua, la moglie, occupa un ponte greve. Dice, mia moglie mi ha lasciato e faccio il traffico. Uno c'era licenziato, occupa un ponte greve. Uno c'era cacciato da casa, porta la poltrona, la sedia, la letta, di chi occupate tutte cose, ma non occupate sempre un ponte greve. C'è cosa, sempre un'altra facile. Un ponte greve, ecco perché dicevano su un ponte greve. Capo, occupate un ponte greve. Per esempio, un ospedale, occupa un ponte greve, ti dona a casa. A casa ti do. A casa la nave che arrivano da quella vanno alle soldi, a casa, fanno pure se lamentano quando uno si scotta, tutte queste cose qua. Ma noi siamo a avere, noi non abbiamo proprio niente. Però è inutile che ne pigliamo con ponte greve. O ponte greve serve a scendere dalle Dammora a Terranueve
e da Tardanueva alla Tammone. Già Taranto è un budello oscuro, un buco. Voi occupate un po' di geleo, abbiamo finito da mettere e da passare. Quant'albero da lì, quant'albero da lì. Però io che visto che sto una certa lì per friggere. Quando sono buona la lì per friggere, madonna c'è zucchero, e c'è mancia da pane, c'è mancia da pane. Quando arriva il tempo dice, tengono due sedere la lì per friggere, poi la lì per friggere. Della mangia dopo che ne mangia la pasta e muoio. Ma no, quando sono buone, quando sono buone. Intanto quest'anno qua XXL, tutta l'albero è stata distrutta. Ma sta lì, da dove viene, da dove viene? Da c'è destinazione. Non si sa niente, da dove viene. Si piglia tutte le prodotte, ci fa una banca e vede quella viene da Tunisia, e quella viene dall'Albania, e chi da viene da Somalia, e chi da viene da Madagascar. Non sta una cosa che, sì, a noi viene la maraggia, la mandarina, tutto da palascia, che da cosa dà, mentre tutte le altre cose arrivano da fuori e dicono che la lia che noi si mangiamo, la lia per sprecere, sono della Tunisia. Le spagnole non ci vanno a Catalogna, e vabbè, mangiatemi solo la fava, cioè, non la fava a qua stai scherzando. Le spagnole a Spagna non ci vuole che a Catalogna si deve dividere con la Spagna. E non ci vuole. Allora hanno fatto da Havana, hanno fatto uno sciopero, tutti chi delle separatiste, tutti chi che avevano a chiamare la separazione da Catalogna e da Spagna. Danno da Havana chi della FEV, chi della Spagna non ci vuole che la Catalogna sa da dividere. Insomma, vogliono un popolo unito, un popolo tutti insieme. Ma perché volete dividere? Perché? Tu dici, vabbè, ma la catalana tiene una lingua a parte, tiene altre cose per capo, intanto dice che non si può fare, se fa, c'è una puttana, ma sapere, c'è non è, tutte queste cose qua. Nel frattempo, a Spagna non ci vuole che la Catalogna si stacca da Spagna. Va bene? Allora, una bella piatta di fava e Catalogna. Sono certe medicine che una pena, la dice Castiero, 600 euro. 600 euro. Ma come si fa una pena la 600 euro? Si dice che non scade da pena per il fegato, per le partite, per quelle cose, costa la bellezza di 13.000 euro. Per la miseria! Allora in da farmacia mi accatta solamente a Porg, a San Pellegrino, le supposte, le bombette, che di cosa dai, che costano 4 euro, 5 euro. Una che invece sa da guarire un fegato ci vanno 13.000 euro. Ma vabbè, mi stanno a chiedere che dice che ci fece una domanda, le passano, poi stanno a chiedere che non ce la possono avere, perché non ce la possono avere. Insomma, a come girare, ci vanno una bellezza di 13.000 euro e 600 euro che ti picchiano appena la buona fegato. Va bene, e è giusto. C'è che guida un farmaco che è stato scoperto ora e un farmaco che cura chi da malattie che prima si moreva e un farmaco che allora se ne approfitta, subito se ne apposta.
Va capitare mai che avete vissuto al cinema e ve ne avete vissuto al suono. O sa quanta cristiani. Da volta molti amiche mie dice, ciao, ma c'è vedere, ricominciano a tre. Ciao, sazza tu, pigliò suono questo qua. E s'ha discettato, si è svegliato. Quando ha finito il film, dice, ha finito il film. Invece a me mi è capitato, quando ci veniva una volta Caffè Espresso, di Nanni Loia con Nino Manfredi, sto pazzissimo, ancora era come il film, stavo a fosco, e me ne ci volevo suono. Mi spigliò l'amica mia, disse, ha finito il film, e io non l'avevo vista proprio. Poi l'ho vista in televisione, e gli è venuto un filmone, ma veramente bello, bello. Quello che vendeva la caffè in dottrina. Poi invece una volta ci vedemmo un film francese, ne scemo, e uno si dormiva sotto alla sedia, o ci pigliamo, poi un'altra volta ci pigliamo a Notre, che se ne aveva giunto pure il suono, avevano chiuso il cinema, e questo sta dormendo. Avete a vedere un film, scende alle 4 del pomeriggio, non scende scena alle 23, se no andava a tocca, pigliate suono, specialmente con la firma che fanno mu. Oh pallone! Voi sapete che il pallone la domenica lascia la polpetta per scioccare. E allora là, in tuo stomaco la lascia. Oh, la nazione la non ve la propria niente. Tenevano un portiere, mi dispiace che la capisce, ma che stia comincia a fare papera dalla. Qui dove che sta in banchina, da volta che ha avuto, un portiere Roma, da volta che ha avuto un contratto milionario, stia comincia a pigliare Donnarumma, il gol a pioggia. Basta, le meglio ci sono. Basta che mancate dei rossi, Verratti e Belotti, abbiamo diventato la pistoiese, senza offesa, ma la pistoiese. Abbiamo stato fatti a mucchio, due partite per fare. 1-1 e 0-1. E qui l'allenatore della riuscita a pigliare. Ma c'è? L'allenatore qui. Ma quando stava a Conte faceva bevescere pure la muerte. Avevamo da in finale con Conte. Comunque passiamo tardi. O tardi non ha vinto no. O tardi non sta di soddisfazione. Ha vinto a Picerno. Proprio si è svegliato, ha avuto un momento, perché prima teneva la malattia del suono, la narcolessia teneva. Sì, se ne diceva suono, invece poi si è svegliato e ha fatto un colpaccio, ha fatto. Vabbè, e noi siamo contenti ogni lunedì con tarda di soddisfazione. Forza tarda e a ci scatta poi. Eppure sto dicendo questa spicciata, bella, fresca, allegra, da lunedì, a come mi piace a noi e a come mi piace a voi. Oggi, chiancarente e sciamadarama, zazizze e sciamadarama, una bella focaccia di scarola, due crocchette di pasta, un po' di frutta bella carbata, la perabata, che sono zucchero, mangiatevela, datela alla piccina pure, le banane, che ti fanno andare il corpo, e l'uva, una bella grappola d'uva nera e uva bianca, poi un caffè e poi
E dopo portare foglia, beh, voglio un saluto a tutti gli spettatori di Teleonda e all'editore Luciano e a tutti i collaboratori. Poi voglio un saluto a Giovanna Dugia, alla famiglia Rezza, alla famiglia Carriere, alla famiglia Michelone. Poi voglio un saluto a Ciccio, Umberto e a Valentina, alla famiglia Cifarella che sta a Taranto e alla famiglia Cifarella che sta a Bonifacio. Beh, la notizia ve la chiedete, la saluto ve la che fatta, ne vediamo.